Retablo di Vincenzo Consolo Rosalia, rosa e lia, rosa che ha inebriato, rosa che ha confuso, rosa che ha sventato, rosa che ha arroso e il mio cervello s'è mangiato, rosa che non è rosa, rosa che è datura, gelsomino, balico e viola, rosa che è pomedia, magnolia, zagara e cardenia. Poi il tramonto, al vespero, quando nel cielo appare la sfera d'opalina e l'aere sfervora, cala misericordia di frescura e la brezza del mare valica il cancello del giardino, scorre fra colonnette e palme del chiostro in clausura, coglie, coinvolge, spande odorosi fiati, olezzi distillati, balsami grommosi, rosa che punto ma, hai, con la sua spina velenosa in su nel cuore. L'ia, che m'ha liato la vita come il cedro o la lumia, il dente, liana di tormento, catena di bagno sempiterno, libame oppioso, licore affatturato, letale pozione, l'ilio dell'inferno che credei divino, lima che sordamente mi corrose l'ossa, limaccia che mi indischione le sue spire, lingua che m'attassò come elangue che guizza dal pietrame, lioparda imperiosa, lippo dell'alma mia, liquame nero, pece dove affogai, ah, per mia dannazione, corona di delizia e di tormento, serpe che addenta la sua coda, certo senza inizio e senza fine, rosario d'estasi, replica viziosa, buio precipizio, pozzo di sonnolenza, cieco vagolare, vacuanotte senza lume, rosalia, sangue mio, mia nimica, dove sei? T'ho cercata per vanelle e per cortigli, dal capo al borgo, dai colli alla marina, per piazze, per chiese, per mercati, son salito fino al monte, son entrato nella grotta, lo sai, uguale alla santuzza, sei marmore finissimo, lucore alabastrino, ambra e perla, scaramazza, mandola e vaniglia, pasta martorana fatta carne, mi buttai ginocchioni davanti all'urna, pianzi a singulti, a scossoni della cascia, e pellegrini intorno, meschino, meschino, a confortare, ignoravano il mio piangere blasfemo, il mio sacrilego impulso a sfondare la lastra di cristallo per toccarti, sentire quel piede nudo dentro il sandalo che sbuca dall'orlo della tunica dorata, quella mano che s'adagia molle e sfiora il culmo pieno, le rose carnacine di quel seno, e il collo tondo, e il mento, e le labruzze schiuse, e gli occhi rivoltati in verso il cielo, Rosalia, diavola, magara, cassariota, dove t'ha portata, dove, a chi t'ha venduta quella ceraola, quella vecchia bagascia di tua madre? Ai, non ho abento, e maggiormente ora muccusci di vicaria, mi liberò quel gentiluomo di Milano, il cavaliere clerici, pagando per mio conto il malefatto, il furto che commisi nel convento, il danno, e il ricatto, e tutto, quel don Fabrizio che sbarcò in Palermo, con la fortuna mia per viaggiare l'isola, scoprire l'anticalie, e disegnar su pergamene e conchine, e acque tinte, templi e colonne, e statue di cittate ultrapassate, ma dico dall'avvio, la causa di tutto, il motore primo, già si sa, fu Rosalia. Ero fraticello sereno al convento della gancia, fraticello di questua, e giravo per contrade e campagne, per limosinare e vendere le bolle dei luoghi santi, stampe che davan privilegi, indulgenze, ed erano al contempo preservativi di mali passi, assalti di ladroni, naufragi, infortuni d'ognirisma, nel corso dei viaggi. Tornavo nel convento, quelle bisacce gonfie e le saccocce pesanti d'oboli, e degli incassi cospicui delle bolle. Tornavo nel convento, entrando sempre per porta, termini, per la Magione, Longarini, Castrofilippo, Strada Merlo. Scansando a bella posta il cassaro, morto, e la platea marittima. Scansando per la popolaglia, per la vucceria, che notte e giorno valbergava in quella piazza. Vagabondi, ruffiani, spettatori dell'opera dei pupi e delle vastasate, giocatori di vantaggio, parassiti, donne di fora, ladri di sacchetta, camorristi. E tra le bancarelle e i casotti, davanti agli androni dei palazzi, alle porte di cappelle e oratori, una folla da cattoni, finti, storpi o affetti da morbi repugnanti, che andavano lamentando. La divina provvidenza, faciti la carità, Dio ne scansi. Dio, che non mi scansò dalle nasse orizzelle, che un bel dì misero a calarmi una coppia di donne, madre e figlia, che io d'un subito fraticello mondo credei di casa, oneste e timorate. Mentre andavo, al vespero, per la strada a Aragona, col mio passo spedito, sudato per il cammino lungo e per il peso grave delle bisacce, le campane della magione suonarono l'Ave Maria. Mi impuntai e dissi l'orazione, quando, alla croce, mi sentì chiamare, «Frate Monaco, frate Monaco, pigliate!» E vidi calare da una finestra un panaro, con dentro una pagnottella e un pugno di cerase. «Pell'anima purgante del mio sposo!» Alzai gli occhi e vidi nel riquadro «Ah, la mia sventura!» La donna che teneva la funicella del panaro e accanto una fanciulla di quindici o sedici anni, la mantellina a lutto sulla testa, che lei fermava con graziosa mano sotto il mento, e gli occhi tenea bassi per vergogna, ma da sotto il velario delle ciglia fuggiva in lampi d'un fuoco di smeraldo. Mai m'ero immaginato, mai avevo visto in vita mia, in carne o pittato, un angelo, un serafino come lei. E ogni sera, a quell'ora, erano là, sempre alla finestra, le scorgevo già all'imbocco della strada, e il cuore si dava a martellare, e una volta erano l'ova, in altra la cassatella, in altra la cedrata, sempre per l'anima purgante. E io, sempre, pace e bene, pace e bene, e intimorito correvo giù al convento. Tutta la massa canaglia, poi, di quel budello, vecchi, femmine, carusi, davanti ai catoi, sui balconi, alle finestre, tutti a guardare la scena, a ridere come davanti a una passata comica di apico e di no forio. Eppure, ogni giorno, non vedevo l'ora che si facesse sera, di tornare in città, e non pensavo mai di cambiare strada. Che Rosalia, lei, a poco a poco aprì la mantellina, mostrò il corpetto, ciocche arricciata del color del rame, le boccole agli orecchini, trasparenti, e sorrideva con le fossette, mostrando a malapena i denti di cagnola. Finché una sera non le trovai per strada, davanti all'altarino dell'Immacolata, con le lampe e i fiori, assorte nel pregare. Oh, frate Monaco, fece la madre. Frate Isidoro, dissi, con umilitate. Che bello nome, disse lei, Rosalia. Cavea smesso il lutto, ed era in mantellina bianca damascata, e mi fece sentire brutto, sgraziato, del mio albagio logoro. Sudato, col mio barbone nero, carico come uno scecco di pantelleria. Così davanti a lei, fresca e odorosa, bella di sette bellezze, latina come un fuso. Breve la sera, appresso con obbi il paradiso. E nel contempo cominciò l'inferno. L'inferno per il rimorso del peccato e per la ruberia del guadagno a danno del convento. Depositavo ogni sera grani, scudi, ducati, nelle mani di quella dinta madre, la quale mi illudeva che, giunti a un numero bastevole di onze, smesso il saio, avrei impalmato la figlia, sua adorata Rosaliuzza. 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 Grazie.